Eccoci qui al punto a Telefriuli con il sindaco di Trevignano Udinese, Roberto Fedele, che ha sulle spalle ben 5 mandati, di cui 3 di sindaco, se non sbaglio, no sindaco? È proprio così Enzo, grazie intanto per il collegamento e un saluto ai telespettatori. 5 mandati, devo dire insomma che è un quarto di secolo che evidenzia una fiducia sicuramente dei cittadini, ma anche una grande esperienza in materia di enti locali. Ecco, allora partiamo subito con il dopo UTI. Che cosa succederà? Perché le UTI sono state archiviate, per cui adesso voi siete in una condizione o di scegliere o di stare da soli, insomma state valutando probabilmente la situazione. Sì, è proprio così, in effetti, ma siamo un po' in una situazione di stallo perché evidentemente adesso le priorità sono altre, penso appunto alla grave situazione della pandemia, però la situazione dei comuni, soprattutto del personale, è sostanzialmente invariata, non ci sono stati dei grossi miglioramenti rispetto alla famosa legge regionale 26 del 2014. Lì c'è stato il cataclisma dove il personale chiaramente è confluito prevalentemente nei grandi enti e le province, che sono state di fatto soppresse, l'unica regione d'Italia, hanno fatto sì che tutto quel personale è finito in regione. Quindi noi siamo ancora in grave carenza di personale. Ecco, i segnali dalla regione non ci sono o non ci sono? Roberti, Diciamo che la Regione ha preso in mano fin da subito la situazione, adesso con l'assessore Roberti, fra l'altro, no, le autonomie locali, per metterci una pezza, perché di fatto la norma non è così poi cambiata rispetto a quello che era l'assetto di riordine e modifica della norma, appunto degli enti locali, no? Quindi noi oggi dobbiamo trovare una situazione, perché vi ricordo insomma che ci furono dei passaggi anche parlamentari per questa modifica, no, dell'assetto degli enti locali in Friuli Venezia Giulia, quindi tornare alla situazione originaria non è così scontato. È chiaro che adesso noi siamo in una situazione dove purtroppo non riusciamo a governare il personale, non riusciamo a fare i concorsi, il personale si sposta in continuazione, nonostante che anche lì è stata messa una pezza insomma, per evitare questa emorragia di personale, però ancora noi siamo molto ma molto carenti nella gestione della macchina dei municipi. Ecco, quindi praticamente state un po' valutando la situazione. La situazione anche alla luce di questa pandemia che non termina più, cioè ci sono le vaccinazioni, ci sono sempre, poi ci sono le varianti, insomma siamo sempre allerta, insomma, no? E i sindaci sono in prima linea, sì, è chiaro che qualche apprensione ulteriore c'è anche per l'organizzazione, anche per la situazione in genere economica, no sindaco? Come va da te? Ma sì, allora di fatto noi dal punto di vista prettamente logistico abbiamo dato una grossa mano a questa situazione perché è chiaro che gestire non solo quarantene, isolamenti, ma tutto quello che è il contesto poi economico che è drammaticamente compromesso a causa di questa situazione, stiamo cercando in vario modo, anche appunto con le risorse che lo Stato sta dirottando, di dare una mano appunto a chi ne ha bisogno. Però la vera partita è quella sanitaria, la partita sanitaria non la può gestire il sindaco, ma la deve gestire lo Stato, uno Stato che purtroppo, no, quando ci furono queste modifiche costituzionali, penso al titolo quinto e altre modifiche legislative che hanno fatto sì che è nata questa discussione interessante fra regioni e Stato, io credo che lo Stato sta prendendo in mano, ma deve prendere ancora più con forza in mano questa situazione, bisogna urgentemente procedere con le vaccinazioni, perché solo lo strumento delle vaccinazioni potranno darci un minimo di serenità per le riaperture. Ecco, senti, la situazione della nostra sanità regionale, che, come tu sai, noi abbiamo voluto al tempo con Ceccotti dire ci governiamo da soli, la sanità è nostra, nessuno ce la tocca. Adesso comincia a avere, non dico un po' di conflittualità, ma comunque c'è una certa concorrenza, tra virgolette, con lo Stato e questo ha messo in evidenza proprio che va messo una regola, insomma, ecco. Sì, ma guarda Enzo, sì, la sanità è un tema estremamente complesso in tutta Italia, nell'intero paese, perché sappiamo che tocca sfere delicatissime che riguardano appunto la Non si persona. fa mai abbastanza, non si fa mai abbastanza. Non si fa mai abbastanza. Noi probabilmente siamo figli di una ricostruzione del nostro tessuto istituzionale nel post-terremoto che aveva prodotto degli effetti importanti, forse io dico insomma degli effetti pilota a livello nazionale per quello che è stata un po' la ricostruzione non solo della sanità ma anche di altre strutture dello Stato e della Regione. È chiaro che però i tempi sono cambiati, sono passati più di 40 anni e quindi bisogna assolutamente aggiornarci su quelle che sono le necessità
necessità di oggi. E mi permetto di dire che la differenza, cosa che la politica non continua a non capire, è che la differenza la fanno le persone. Le riforme sono importanti, ma se dentro le riforme non ci mettiamo le persone, e ahimè nelle istituzioni sappiamo che le persone sono voti, perché questa è la verità, noi non riusciamo a raggiungere gli obiettivi. Bisogna che le riforme, tutte le riforme, quindi anche quella sanitaria, siano seguite dalle persone. Dobbiamo mettere persone competenti, capaci e motivate nelle strutture dello Stato e quindi anche della Regione. Ecco, senti, in Consiglio regionale, dove tu hai anche il concorso, mi pare che sei il primo dei non eletti della tua formazione politica, ci sono molti sindaci, no? Molti sindaci che hanno fatto insomma il loro mestiere per un po' di mandati, eccetera, e quindi verrebbe anche facile dire, sanno come è la situazione e dovrebbero in qualche modo fare un po' squadra per far cambiare magari la situazione, cioè dare più possibilità ai comuni di avere meno burocrazia e di agire un po' più agilmente, ecco, in sostanza. Cosa ne pensi? Ma sì, guarda, questo è vero Enzo. Sì, in effetti la partita delle ultime elezioni regionali del 2018 ha fatto sì, credo, un caso abbastanza unico nel suo genere nella storia della nostra regione, dove penso 26, li ho contati, 26 consiglieri, attuali consiglieri regionali su 49 complessivamente sono stati sindaci di piccole, di medie e di grandi realtà. È chiaro che la presenza dei sindaci la ritengo importante perché vengono insomma dall'apparato proprio operativo che è quello dei comuni. Evidentemente questi sindaci avrebbero e devono dare insomma un contributo importante affinché i loro colleghi possano lavorare meglio. Evidentemente questa pandemia che ci ha portato su delle priorità completamente diverse forse ha distolto un po' l'attenzione su quelli che sono ancora i grossi nodi e problemi da sciogliere nella nostra regione. Quindi insomma io sono fiducioso che in questa seconda parte di mandato che manca, perché siamo sostanzialmente al giro di boa per questo Consiglio regionale, i nostri colleghi, insomma, con l'aiuto anche degli altri che compongono la massima assemblea legislativa della nostra regione, diano un contributo fattivo ai veri problemi dei comuni, perché ricordate che i comuni sono il braccio operativo della politica, sono coloro che spendono il denaro pubblico, sono coloro che danno risposte ai cittadini. Quindi se noi non interveniamo sui comuni, la politica è sostanzialmente finita, perché oggi trovare candidati nei comuni sta diventando sempre più difficile. Già alle ultime amministrative del 2019 centinaia di comuni in Italia, ma anche comuni di abitanti insomma abbastanza importanti, 4, 5, 6 mila abitanti, o avevano liste uniche o addirittura non si è presentato nessuno. Questo è un fatto clamoroso. Sì, è un fatto che deve anche far pensare, insomma, no? A parte la raccolta di firme, che è sempre più sono sempre più diffidenti i cittadini, insomma c'è un po' di problema. Ecco, senti, tu hai detto i sindaci spendono i soldi, quindi le amministrazioni. Ecco, i lavori che avete in corso voi a Trevignano, lì, quali sono i principali, insomma, che hai? Ma allora noi abbiamo in realtà molta carne al fuoco che diciamo deriva da fra l'altro finanziamenti già di qualche anno fa dove appunto per la mancanza di struttura o le difficoltà legate alla cosiddetta burocrazia della quale ormai la politica da troppo tempo si riempie la bocca. È chiaro che noi abbiamo finanziamenti datati anche 2018, 2019, insomma, dove interventi sulla scuola, per esempio, sulla messa in sicurezza, sull'adeguamento antisismico, sul contenimento e risparmio energetico, sulla viabilità, sulla regimazione idraulica, sul turismo, per esempio. Abbiamo degli interventi che riguardano il famoso borgo di Claviano, insomma, dove noi andiamo a migliorare quello che è, diciamo così, l'attrattiva turistica del nostro territorio. Molti interventi, ci sono insomma diversi milioni di euro che noi potremmo spendere domattina, purtroppo non abbiamo la struttura tecnica che riesce a seguire tutto questo iter estremamente ed eccessivamente burocratico legato purtroppo alla mancanza di struttura. Sì, senti, mi è arrivato un messaggino sapendo che eri in intervista, come dice, ma prova a chiedere come mai hanno venduto lo scuolabus a Trevignano, ma dico non lo so, comunque
ci sarà un motivo, no? Allora, Silvio, come mai l'avete venduto? No, è una bellissima domanda non preparata, come accade spesso per i politici a livello nazionale. Difatti, vedi, me la poni proprio in diretta. Allora, è molto semplice. Praticamente un comune delle Marche ci ha chiesto la disponibilità di acquistare, in realtà abbiamo fatto una gara alla quale ha risposto solo questo comune delle Marche. Noi già da qualche anno, sempre in virtù della riforma degli enti locali, già 4-5 anni fa perdemmo entrambi gli autisti che avevamo in pianta organica, che erano dipendenti del comune di Trivignano. Quindi, come hanno fatto molti comuni, quindi anche noi abbiamo necessariamente dovuto esternalizzare questo servizio, che è stato affidato con gara ad una ditta, chiaramente, che oggi si occupa del trasporto scolastico, e quindi noi che eravamo proprietari e intestatari del nostro mezzo, oggi le ditte hanno già la disponibilità dei loro mezzi e quindi prediligono utilizzare i loro, chiaramente, per ovvia ragione, no? E quindi noi quel mezzo lì si stava svalutando sempre di più, un mezzo di proprietà del comune di Trivignano. Questo comune delle Marche ha ritenuto, insomma, di acquistarlo per le pensate un po', per le problematiche legate al Covid, perché è un comune grandino, insomma, di 16.000 abitanti, e quindi per poter trasportare bambini con meno affollamento negli scuolabus ci ha acquistato, e tra l'altro ci ha offerto 5.000 euro in più, pensate un po'. Ecco, quindi è stata un affare economico, tra virgolette, e anche avete aiutato un altro comune, insomma. Ecco, quindi la risposta è proprio precisa, e quindi anche i cittadini possono... Ecco, in conclusione di questa bellissima chiacchierata, Sindaco, che vedo che oggi sei proprio entusiasta più del solito, ti vedo molto carico. È il post, Enzo, approfitto, è il post-Covid, perché insomma hanno cercato di portarmi via col Covid, ma non ci sono riusciti. Quindi continui, insomma, a fare il primo cittadino. Ecco, senti, secondo te, questo governo, che sono tutti dentro praticamente, no? Ci si aspetta qualcosa di clamoroso, qualcosa di... Io parlo sempre di riforme, no? Riforme fiscali, riforme anche per gli enti locali, eccetera, perché qui c'è sempre il pallino, no? Tra il governo, le conferenze delle regioni, l'ANCI, eccetera. Poi alla fine si sa benissimo, quando si fa una commissione la cosa è persa, insomma, no? Vanno anni luce. Ecco, secondo te una verifica sull'assetto degli enti locali andrebbe fatta? Ma assolutamente sì, ma guarda Enzo, devo dire che il presidente Mattarella ha fatto un'operazione estremamente intelligente dall'alto della sua saggezza. Questo lo sappiamo, è un governo di unità nazionale, no? Devo dire che era l'unica speranza che avevamo in questa situazione drammatica, di mettere assieme le forze politiche, seppur diverse, per poter tentare di dare una struttura al paese e venire fuori da questa situazione. È chiaro che quando un governo non è espressione politica del paese, non si può osare più di più, non si possono fare delle operazioni che magari oggi la politica con un po' di coraggio in più dovrebbe fare. E quindi io credo che questo è un governo di transizione che andrà sicuramente a scadenza, con una minima opposizione, no? Che in questo momento è rappresentata dall'onorevole Meloni, insomma da Fratelli d'Italia, ma chiaramente farà le cose utili e indispensabili e urgenti per il paese. Credo che per poter vedere segnali forti di cambiamento radicale del nostro paese bisognerà attendere un governo politico. Bene. Bene, allora grazie per questa chiacchierata e anche per le tue espressioni molto precise che hai dato al tuo comune, anche della politica, a questo punto anche nazionale. Io ti ringrazio e spero di averti di nuovo qui come ospite. Auguri a te e a tutti i cittadini di Trivignano Udinese. Grazie a voi e complimenti per la trasmissione. State vicino sempre ai sindaci che rappresentano l'ultimo baluardo del nostro paese. Grazie. Mandi, buon lavoro. Grazie, mandi a Boatris.